manifestazione ci sarà nei pressi della biblioteca comunale. Si nuovamente percorrerà via Ariosto, via Dante, si percorrerà il corso Umberto in discesa e la sfilata terminerà nella piazza dei Caduti del Lavoro, gran finale con zippolata, ci sarà anche l'estrazione della sottoscrizione a premi e inoltre ci saranno i balli in piazza con il gruppo etnico Fantasias de Ballos. Beh, che valle, Da qua si vede veramente tutto il mondo. Pensa che qui davanti, questa qui è Santo Padre, la montagnetta, l'altura che è sopra Borticali, che Borticali è questo qua. Ci fanno delle belle parriglie a Borticali, io sono stato l'altro anno, sono stato bene. Poi lì c'è il nuraghe Santa Barbara. Cerco sempre di poterlo andare a visitare, però ho sempre trovato chiuso. Vediamo un attimino come ci avrò del tempo. Macomer! Benvenuti, bentornati. Qui oggi fanno la sfilata dei carnevali, le maschere sacre. Aspetta, mi metto qua. Ok. Forse oggi pure a Samucheo o domani, non ho capito perché mi sembra che hanno cambiato la data all'ultimo. Però sono venuto qua tramite il suggerimento di una ragazza che ho conosciuto l'altro anno a Ovodda, quando ero stata a Meuris dell'Essia o dell'Essia. Ci torno a Ovodda e la ragazza mi ha detto guarda che è molto bello pure a Macomer, non ci sono le transenne, quindi dovremmo stare proprio a contatto con loro. Ci saranno i Krampus del Trentino, una maschera che io ho visto al museo delle maschere a Mamoiata, però ero curioso di vedere come sta maschera. Questo pure mi ha spinto a venire qua, oltre al di là del piacere di trovare sta ragazza. Adesso stanno chiudendo tutto il piano. Questi con sta maschera sono i Krampus, quelli del Trentino. Questa è Piazza Santa Croce e qui ci sarà la vestizione. Io è la prima volta che vengo ad assistere a una vestizione delle maschere, quindi vediamo come sarà.
Possiamo uscire con questo.
Questa maschera è di Monte Scaglioso, vengono dalla Basilicata. E la salute e tanta pace.
arrivo, ma dopo vanno tutti in piazza. C'è pure musica dal vivo in piazza, però là ci sarà l'ira di Dio. Si è fatto buio, io ho freddo, ho messo a cominciare a bere un bel bicchiere di vino, poi dopo c'ho il filo ferro nello zaino. Spero che il video è piaciuto, bella esperienza Marco, bel carnevale.